Ciao Andre, dove sei? Oh, ciao Edo, che bello sentirti, come va? Con che mezzo sei? Dai, di la verità. Sì, sono anch'io in giro con una moto, un bello scooterone. Guarda, sono già con uno scooter. Oh, di quelli belli, di quelli che ti diverti a guidarli. E poi tra l'altro... È uno di quelli grossi. Ah, il tuo è grosso? Secondo me il mio è più grosso. Beh, possiamo fare una cosa, ci troviamo al solito posto, che ci beviamo qualcosa insieme e poi così vediamo chi sarà più grosso, eh? Facciamo così? Arrivo al nostro solito punto, dai, aggiudicato. Ciao, eccoti. Oh, ciao Edo. Scusa il ritardo, un po' di traffico. Niente, no, vedi tu. Mazzo, sai che sei un po' agitato? Un po' nervoso. Allora hai visto cosa ti ho E portato? allora devo ammettere che ce l'hai più grosso tu. Il mio è un 7,5, Io sono un 500, anzi un 530 per dire la verità. Però, vecchio mio, come potenza siamo lì. Io ho 55 cavalli oggi, tu? 46,2, però 52 Nm, quindi una Però- bella schiena. Poi c'è da dire che tu guidi uno dei mezzi più importanti della categoria maxi scooter, io uno degli ultimi arrivati. Però vieni un po' fuori, lascia stare sto caffettino, sti 4 caffettini e vieni a commentare i mezzi con me qua fuori. Dai, andiamo. Eccoci qua. Eccoci qua. Ciao ragazzi. Ciao a tutti. Allora, seriamente, abbiamo scelto di fare un confronto fra questi due maxi scooter perché si tratta delle due ammiraglie di Honda e di Yamaha di questo segmento. Abbiamo scelto il T-Max perché è quello che questo segmento se l'è inventato, di quel segmento che confonde la linea fra gli scooter e le moto e da 20 anni quasi è il dominatore incontrastato della categoria, fino a quando l'anno scorso non è arrivato L'XDV, infatti Edoardo ha detto quasi perché quest'anno addirittura, fino adesso siamo nel mese di giugno, l'XDV della Honda è in testa. Honda XDV non è una novità assoluta, lo conosciamo già, abbiamo fatto un test specialissimo molto bello con Nico Cereghini dove l'abbiamo provato anche in fuoristrada e ci ha sorpreso tantissimo. Però adesso arriva nel 2018 aggiornato, non nell'estetica, lo vedete, è un vero e proprio SUV vedo a due ruote perché ha i tassellati, posteriore da 15, anteriore da 17 con un bel 120, sospensione a lunga escursione e poi c'è questo look incredibile che ricorda quasi l'Africa Twin. In cosa è aggiornato quest'anno? Così arriviamo subito al sodo. È mantenuto il motore bicilindrico fronte marcia 750 cc da 55 cavalli, ma adesso il regime di utilizzo arriva fino a 7500 giri per ovviare quella che era un po' la lacuna, un motore con pochi giri, un po' in affanno quando si allungava. Adesso non lo è più. Ed è arrivato finalmente il controllo di trazione regolabile perché questo motore è molto pronto ai bassi, quindi sul bagnato prima era possibile innescare qualche perdita di aderenza. E poi c'è il tasto G sul cruscotto che non è un punto magico G ma indica semplicemente la modalità, non ridere Luca dietro la telecamera, la modalità che viene utilizzata in fuoristrada per permettere una gestione più semplice della derapata. Adesso mi fermo con l'XDV. Edo, invece il tuo T-Max è vero che vende sempre, ma in cosa è cambiato? Il T-Max, come dicevamo, perde qualcosina in termini di cilindrata rispetto all'XDV perché è un 530 cm3 come da qualche anno, però in quest'ultima versione è stato leggermente rinnovato con qualche ritocco. I ritocchi, le variazioni più importanti sono anche in questo caso l'arrivo del controllo di trazione. Con 46 cavalli qualcuno potrebbe pensare che non serva, però dal momento che questi mezzi comunque si usano tanto anche in città e che la risposta è comunque abbastanza pronta, un controllo di trazione sicuramente vi salva da qualche migliaio di euro di danni in caso di binari di tram, pavé o bagnato. Arriva la selezione delle mappe, quindi il tasto Mode che permette di scegliere una mappa più adatta all'uso cittadino oppure un po' più performante quando si vuole andare a spingere, e poi arrivano soprattutto i tre diversi allestimenti del T-Max. C'è il modello base, il modello DX che è quello un pochino più elegante e raffinato e poi questo modello SX. Questo modello SX appunto riceve in dotazione la possibilità di avere diverse mappe e Andrea sta guardando un particolare perché questo è l'allestimento sport. Ma quindi dove vai dotato. con lo scarico tamarro e il portatarga sportivo? T-Max è un maxi scooter, mica una moto sportiva, non è R1. Allora, è un maxi scooter però fino a un certo punto, perché un'altra delle caratteristiche dell'allestimento SX è la colorazione. Se ci guardi, cerchi, carena e tutto quanto sono quelli dell'R1M come colorazione. Poi naturalmente i cerchi sono 15 pollici, però con le misure 120-70 davanti e 160-60 dietro, quindi una gommatura di buon livello. C'è il terminale a Krapovic, c'è il portatarga tagliato, alleggerito e un pochino più sportivo e soprattutto c'è il parabrezza
abbassato, che posso già dire che comunque ha una discreta protezione aerodinamica. Ma dove vai? Tutti sti accessori sportivi, vuoi mettere col mio XADV? Guarda, bello semplice. Sì, semplicissimo. Anche tu c'hai la Krapovic e le pedane anodizzate per fare fuoristrada. Vuoi andare a distruggere un'altra moto con bottoni sulla pista da cross? La pista da cross oggi è aperta, quindi se avanza tempo io ti saluto e vado lì. E pensa che adesso ho anche tolto il bauletto, perché l'XADV nasce di serie col bauletto, però in pista da cross secondo me il bauletto al primo salto, pam, salta via. E altra cosa, poi andiamo a provarla. Il mio XADV costa 11.790 euro, il tuo T-Max? 11.390 euro nella versione SX Sport Edition. E caro Edo, visto che hai lanciato il sasso, mi hai preso in giro per le pedane in erga, le compagnia bella, adesso ti porto in un bel posto e vediamo chi dei due vince. Va bene, andiamo, dai. Buona Edo, inizia il divertimento allora. Dai Andre, vediamo se mi stai dietro qua. È dura superare il T-Max, è lo scooter più sportivo che ci sia sul mercato, ma io ho in mente qualcosina, caro Edo. Non per niente ti ho portato sui colli piacentini. Comunque, torniamo a lui. Cambio molto pronto, veramente immediato con i miei tastini sul manubrio. Adesso scalo addirittura in prima, seconda, terza, guardate, seconda di nuovo. Attenzione al brecciolino. È molto pronto sotto, non bisogna cercare tanto l'allungo, perché come per il precedente XADV con limitatore sotto i 7000 giri è un motore da sfruttare più che altro di coppia. Guardalo lì, è già il SIV. Oh ragazzi, questo qua potete anche chiamarlo scooter, però sono sicuro che si comporta più come una moto che come uno scooter. Una gran frenata, tanta confidenza in percorrenza anche qua su una strada che non è perfetta, dove uno scooter tradizionale si annoderebbe. Sull'asfalto ragazzi questo rimane un gran mezzo, si piega da panico, si piega, per essere uno scooter naturalmente. Bella la gommatura, belle le sospensioni, composte, non fanno scherzi, non hanno un comportamento da scooter, hanno un comportamento da moto, credeteci o no. E poi il motore, che bello, ha una bella risposta, dolce, pastosa, però ti spinge avanti con tanto vigore. Opla! Qui andrà meglio lui. Marce rapportate piuttosto lunghe, sospensioni sono a lunga escursione per essere un maxi scooter, lui è un SUV in questa categoria, infatti vedete come Edoardo sulle buche saltella più di quanto invece non saltelli. Oh, vedete, addirittura è saltato proprio, mentre l'XADV ha più controllo perché ha una forcella da moto. Tra l'altro mi piace l'impostazione di guida perché ha un manubrio veramente largo, alto, è un'ergonomia da maxi enduro. Certo, tra le gambe non stringo il serbatoio, questa è una pecca, però per tutto il resto questo feeling è proprio da moto. Sospensioni hanno molta escursione, ma sono anche piuttosto rigide sull'asfalto rovinato. E Andrea qua è ancora dietro, lui è il SUV. Sì, è dietro, guardalo. Però guardate che feeling da moto che mi regala. Frenata molto pronta, potente, modulabile. Però caspita, sto T-Max anche sull'asfalto rovinato viaggia, Hai capito Edo col suo maxi scooter a Krapovic e compagnia bella? Però io l'ho portato qua apposta. Adesso metti i piedi sulle pedane aggiuntive e caro Edo sei fregato. Vai dritto Edo. Fregato. Ui, dove va? Io prendo questo taglio perché i tagli tante volte ragazzi nella vita aiutano. Tagliamo una marcia e speriamo di non trovare fango, se no mi frega, Mazzo, lo sapevo io che i tagli non sempre sono facili. Vai. Oh, il fango che mi salta davanti. Ce l'ho fatta, vediamo se li sbuco ancora davanti ragazzi, perché voglio fregarlo. Altro pezzo fuori strada, barcollo ma non mollo, in fuoristrada va molto bene, le sospensioni che vi dicevo hanno tanta escursione e qui danno il meglio. Tasto G rende l'attacco più pronto, quindi c'è meno slittamento della frizione. Ragazzi, questo è enduro, l'ho fatto tante volte, però adesso mi serve per fregare Edoardo.
Bene, direi che ci siamo divertiti sul misto, due mezzi ampiamente all'altezza della situazione. Qualcuno ha dovuto barare per tenere il passo. Per stare dietro al T-Max in versione sport con lo scarico aperto, ho fatto un taglio, è andata bene di poco. No ragazzi, abbiamo giocato perché le gare su strada non si fanno, quindi ve lo dimostriamo con questo video in cui per fare la gara abbiamo giocato. Uno è andato a destra e l'altro a sinistra. Però, caro Edo, noi abbiamo giocato nel misto e abbiamo fatto sentire con la GoPro come vanno questi mezzi che sono molto divertenti nei percorsi guidati. Però questi scooter nascono anche e soprattutto per altri utilizzi, in città ma anche in autostrada nei viaggi. Quindi adesso do la palla a te per la città con il T-Max. Benissimo. Allora, il T-Max, questo SX anche in versione sport, è veramente notevole in città. Alla fine è un pochino largo di sella, quindi chi non è molto alto, specialmente come me, fa un po' fatica a mettere entrambi i piedi a terra, quindi potrebbe trovarsi inizialmente non del tutto a suo agio. Il vantaggio però è che il peso è tutto concentrato in basso, quindi comunque è molto difficile sbilanciarsi e soprattutto essendo in basso si sbisciola molto bene in mezzo al traffico e se si tiene come misura quella degli specchietti, dove passano gli specchietti, passa tutto lo scooter, quindi ci si destreggia molto bene in mezzo al traffico. L'assetto è un pochino rigido perché comunque ha un'estrazione sportiva questo scooter, la contropartita naturalmente è che sulle buche, sul pavé, insomma sui fondi non perfetti della città, qualche colpetto magari filtra. L'XDV invece come si comporta? Va molto bene perché anche lui è rigidino di sospensioni, però vedete qua la forcella è a lunga escursione, quindi anche quando ci sono le buche sul pavé più pronunciato va molto bene. La sella non è larga come quella del T-Max, però in compenso è molto alta, quindi nelle manovre più strette bisogna essere lunghi di gamba. Mi piace moltissimo dell'XDV il cambio DCT a doppia frizione perché in quest'ultima versione è dolcissimo, anche nei passaggi più stretti in prima e seconda marcia, quando cambia marcia è comunque molto dolce anche nell'attacco del gas. Quindi in città mi è piaciuto, occhio soltanto alla sella che è bella alta. E adesso passiamo all'autostrada perché questi mezzi viaggiano alla grande, questo è un 750, il tuo un 530. E per venire qua comunque un po' di autostrada ce la siamo dovuti fare, quindi abbiamo avuto un attimo di insight, di esperienza su come si comportano. Beh, il T-Max se la cava alla grandissima perché comunque la posizione è comoda, c'è un sellone ampissimo, si sta davvero bene, c'è qualche vibrazione appena dal bicilindrico ma francamente si sente davvero poco e soprattutto se non siete molto alti, appunto di nuovo come il sottoscritto, il parabrezza anche questo dello sport col taglio ribassato sportivo non produce la minima turbolenza, si è abbastanza riparati e fino a delle velocità anche un pochino superiori a quelle del codice, quindi direi promosso con lode da questo punto di vista. L'XADV? Il mio SUV a due ruote va alla grande perché ha un parabrezza regolabile che non c'è sul T-Max, vedete, lo si prende, si apre questo pomello e poi lo si può regolare in alto e in basso. Eccolo qua, c'è un'escursione molto ampia e qui protegge tantissimo, però d'estate poi arriva poca aria, quindi lo rimetto basso perché oggi fa un caldo bestia. Ci sono anche i paramani che proteggono appunto dall'aria e tutto il pilota comunque è ben riparato. Tra l'altro il cambio a 6 marce a doppia frizione è rapportato molto lungo e questo permette al motore di viaggiare veramente basso e di consumare pochissimo. Il consumo massimo che ho registrato in autostrada dandoci col gas è di 6 litri per 100 km, quindi un consumo veramente ottimo. In sella si sta bene, si è ben protetti e quindi è veramente perfetto anche perché la posizione di guida poi è molto da moto. Manubrio alto e largo, si ha un ottimo controllo della moto e non ci sono vibrazioni che danno fastidio. Ecco, il T-Max invece la posizione è un po' più tradizionale scooteristica, quindi se fate tanta strada, magari a velocità costante, si finisce un po' a insaccarsi con la schiena e quindi magari qualche indolenzimento arriva sulle lunghe percorrenze. Come consumi mi ha fatto registrare un consumo medio di 5,3 litri per 100 km, quindi siamo attorno ai 18. Naturalmente in città consuma qualcosa di più perché avendo un'indole marcatamente sportiva, anche usando il power mode dedicato alla città, il variatore comunque attacca abbastanza alto e quindi tende a farlo girare abbastanza alto come motore. Non è difficile in autostrada spremendolo vedere dei valori piuttosto elevati di litri per 100 km, quindi anche sforando i 6. Infatti non l'ho detto, ho detto il consumo massimo dell'XADV, poverino, non dicevo il consumo medio registrato, che invece è un ottimo 20 km con 1 litro senza pensare ai consumi, ma ci si può avvicinare anche ai 24 km con 1 litro badando proprio un minimo alla guida pulita rotonda e sfruttando l'ottimo cambio in drive e anche in manuale nel misto è perfetto. Guida nel misto, guida in autostrada, ma come sono messi con il passeggero? Con il passeggero? Ma allora, intanto Andrea, siediti tu davanti perché se mi metto io dietro sembriamo l'articolo IL. Esatto. Come dicevi tu, la sella qui è molto larga, io scendo dal centrale, eccoci qua, sella larga, davanti sto benissimo, Edo, avevi ragione.
Dietro si scavalca bene, anche se non siete particolarmente alti, e il sellone è imperiale perché è veramente larghissimo, comodo. Il maniglione è esattamente sotto il sedere, quindi si tiene bene. Le pedane sono molto sportive, quindi sono un po' risicate e soprattutto molto aderenti al corpo dello scooter, quindi la posizione è bella, rilassata, però insomma sulle pedane non siamo perfetti, qualche sacrificio va fatto sui mezzi sportivi. Sono proprio da moto queste pedane? Sì, sono veramente pedane motociclistiche. Ok, vai Edo, faccio scendere te. Io scendo, opla, e andiamo a vedere come ci si trova sull'XADV. Come dicevamo, qua già salire è più impegnativo perché la sella è molto alta, poi siamo sul centrale. Eccoci giù. Tra l'altro Ecco. I centrali di entrambi gli scooter si azionano facilmente perché Sì, sono abbastanza questo bassi. è vero. Allora qui non riesco neanche a scavalcare, quindi Andrea porta pazienza. È alto, eh? Eccoci qua, è bello alto dietro, è bella alta, in compenso le pedane sono meravigliose perché sono belle larghe, accolgono bene il piede, la sella è un po' rigida, il maniglione è bello però un pochino arretrato, quindi bisogna girare un pochino le spalle, da questo punto di vista è un pochino meno comodo di quello del T-Max, però anche qua la posizione è veramente bella. Ci si può portare in giro qualcuno a lungo, mettiamola così, senza proteste. Oh, Edo, guarda nello specchietto, ma che bei pelati, eh? Guarda! Ok, ci Aspetta manca che scendo. Sì, e vediamo il sottosella. Vediamo il sottosella, giustissimo. Qui raggiungere il laterale è un po' più impegnativo perché è molto arretrato, però si fa. Allora, partiamo dal T-Max magari. Vai. Sbloccando tutto si ha accesso alla sella, dove ci sta comodamente un casco integrale e rimane spazio per un secondo jet o per altri oggetti facilmente contenibili. Tu come sei messo lì? E se schiaccio qua, Edo? Se schiacci qua, che lusso! naturalmente esce il tappo del carburante, Con questo bel tastino qua, facilmente accessibile. molto accessibile. Tanto ce l'ho anch'io, che ti credi? Ah, Vieni un po' a vedere qua. andiamo a vedere l'XADV. Che poi vedete, il bello tra motociclisti, che lui lo chiama XADV, io XADV, è lui. È lui. Chiave elettronica impostata sul tasto per aprire i comandi. Questo qua apre la benzina, guarda che lusso questi scooter di oggi, e questo qua la sella che come vedete non ci ho messo neanche il casco integrale perché il mio con la letta da parasole da motocross non ci sta. È un vano molto grande, perfetto per un cascogetto o un integrale compatto, ma non ci mettete un integrale molto grande. Però nel prezzo di listino della Honda ci ha pensato bene perché deve rivaleggiare sul mercato col T-Max e quindi ci dà di serie il bauletto che oggi non ho usato per esigenze fotografiche perché diciamolo in foto non è il massimo della vita vederlo, Poi fuori strada ti avrei voluto vedere. in fuoristrada mi superava sicuramente, bravo Edo, è giusto. E qui ci sta bottiglietta d'acqua vuota perché fa un caldo Assassino. indescrivibile, esatto, casco integrale e ogni tester che si rispetti in qualunque occasione deve avere sempre dietro il costume da bagno. Non lo userà mai, però deve averlo in dotazione. Ecco fatto ragazzi, quindi questa è la configurazione standard dell'XADV che nasce col bauletto. Direi che questi scooter ci sono piaciuti molto tutti e due, perché alla fine comunque belli tutti e due, ce li siamo scambiati, li abbiamo apprezzati ciascuno per i propri pregi, ma arriviamo alla nostra domanda fatidica. Quale ti porti a casa? Io mi porto a casa l'XADV e non ci penso neanche due volte perché ho i cerchieraggi e non solo, sospensioni da fuoristrada e poi ho il cambio DCT che mi piace un sacco perché sento proprio le cambiate prima, seconda, terza, o le fa lui o lo faccio io con i tastini, cambio marcia e mi sembra di stare su una moto. Mentre il T-Max con il suo variatore è proprio, va benissimo, però è da scooterista, scusa Edo te lo dico. Certo. E tu? Io invece mi porto a casa molto volentieri il T-Max, perché è vero che non ha le mace, è vero che ha il variatore ed è probabilmente l'unica cosa veramente da scooter del T-Max. Però ragazzi, io sono un asfaltista, un pistaiolo e una ciclistica come questa a me piace veramente da matti. Hai un appoggio, un feeling quando guidi sportivo che non si trova secondo me su nessun altro mezzo del genere. E comunque, pur avendo il suo bel variatore, quando spalanchi il motore è divertente, ma tanto divertente. E quindi io torno a casa contento col mio T-Max. Quindi Edo adesso la prova l'abbiamo finita, la lasciamo tutta per voi nei commenti sul nostro canale YouTube e Iscrivetevi al nostro canale YouTube. occhio